C'è gente che farebbe di tutto pur di entrare nel libro del Guinness dei primati. Immaginate il vostro nome esattamente lì, tra quello che si è infilato più hot dog nel culo e quello con il rutto più potente. Poi c'è anche chi farebbe volentieri a meno del proprio record, tipo quello che è stato colpito 7 volte da un fulmine, o Charles Osborne, che nel 1922, all'età di 29 anni, mentre stava tirando su uno dei suoi maiali, iniziò a singhiozzare. E continuò per i 68 anni successivi. All'inizio non ci fece neanche caso, il singhiozzo va e viene. Ma cazzo, dopo la prima notte io qualche domanda comincerei a farmela. E dato che per l'invenzione dell'attacca avrebbe dovuto attendere ancora una cinquantina d'anni, dopo aver provato un paio di metodi casalinghi come trattenere il respiro, bere l'acqua a testa in giù, a piccoli sorsi, indursi starnuti o tagliarsi la testa, decise di imparare a convivere con il singhiozzo. O meglio, fu obbligato a farlo. All'inizio singhiozzava per 40 volte al minuto, che si ridussero a 20 con l'età, per un totale di circa 430 milioni di singhiozzi nel corso di tutta la sua vita. E l'unica cosa che credo un uomo faccia di più è respirare. Però, tutto sommato, non se la passò così male. Imparò a respirare tra un singhiozzo e l'altro, annullando così il rumore che emetteva. E trovò anche il tempo di sposarsi. O meglio, risposarsi. La prima moglie risaliva ai tempi del pre-sollevamento maiali. Procreò. I suoi fianchi sfornarono 8 sanissimi pargoli e anche se per mangiare era costretto a triturare il cibo per permettere a questo di raggiungere lo stomaco più facilmente tra un singhiozzo e l'altro, tutto sommato riuscì a vivere una vita normale, a parte l'effetto salterello ogni volta che camminava. Quello non glielo levava nessuno. Poi un giorno, a 97 anni, così come era arrivato, il singhiozzo se ne andò. No, non alzando un maiale, intendo di punto in bianco, permettendogli di vivere il suo ultimo anno di vita in pace. Ma poi uccidendolo in seguito alle complicazioni di un'ulcera accentuata dagli effetti del singhiozzo.